Benvenuti a Come rendere la vita più facile al cameriere. non prendere mai Iniziative. unendo tavoli, Spostando sedie. ma mi sembra di aiutare. Se proprio vuoi aiutare, ti porti da casa questo qua e te lo e passi le mensole. Ma il mio è un bambino vivace. lo leghi. La gente capisce che lo fai a fin di bene. Così non si chiama mai cameriere. Ma non mi bada. Dai sfogo alla tua creatività. Una roba simpatica. Quando viene a prendere l'ordinazione, Devi dargli attenzione. La storia Stasera non avevo voglia di cucinare al ristorante. la fai dopo. beh, intanto acqua, giusto? Per tutti, no? Frizzante O naturale, da mezzo o da un litro, o fredda. temperatura ambiente. Perché non diciamo tutto direttamente? Perché io lo faccio questo? Sì che sono intelligente. Ho fatto anche il liceo scientifico. Lo so. Quando arriva col vassoio. Non toccare! Devi ricordarti cosa hai ordinato. La pizza deliziosa? Deliziosa pizza? La deliziosa, Dio. Hai bisogno di un piattino vuoto? Una bustina di ketchup, anzi un due. tovagliolo pulito? Ancora un po' di pane perché E l'hai una finito. forchetta Perché la tua è caduta per terra per sbaglio. Perché non chiedi tutto in una volta sola? Fai un briefing prima, non aiutarlo nello sparecchiamento. Ogni cameriere ha un suo ordine mentale. Quando finite di curarvi i denti, non trasformate lo stuzzicadenti in coriandoli. In carnaval! Perché fa schifo. Meglio la gentilezza da un povero Che una mancia da una faccia da culo. Ah, quasi dimenticavo. Il giro offerto di grappe non si chiede. Cioè, se uno vuole offrirtelo, cioè, è lui che te lo dice. Magari presa una marinara e l'acqua del rubinetto perché è più controllata. E dopo vuoi la grappa offerta.